Non fidarti di nessuno. Tu non devi e non puoi fidarti mai di nessuno. I miei migliori amici, gente a cui ho dato il mio cuore, la mia anima, il vero Fabrizio Corona, il vero Fabrizio, le loro famiglie, i loro parenti, tutti mi si sono girati contro, tutti mi hanno usato nel momento in cui avevo bisogno di loro, nel momento in cui ero solo, mi hanno pugnalato le spalle, non ce n'è uno e oggi sono solo, non ho amici perché i pochi amici che avevo mi hanno tutti tradito e puglionato la schiena. La paura è più forte dell'amore, ricordatevelo, tutto l'amore non ha significato niente, tutto l'amore che ho dato nel momento in cui si è trasformato in paura. ma io sono un soldato, non perdo mai e torno sempre, l'unica cosa al mondo che mi può formare.